Ciao a tutti e bentornati in Domoticsduino. Finalmente dopo la lunga pausa estiva torno a pubblicare i video e soprattutto è arrivato il momento di fare l'aggiornamento OpenHub 5. Non me la sono sentita di farlo ad agosto in quanto ero poco a casa e quindi in caso di problemi avrei avuto difficoltà a utilizzare OpenHub in remoto. Adesso però i tempi sono maturi e quindi è il momento di passare dalla 4 alla 5. Bando alle ciance, andiamo direttamente sul PC e andiamo a vedere insieme quali sono i passi che andrò ad eseguire per fare l'aggiornamento. Bene, come al solito partiamo dal sito ufficiale di OpenHub, andiamo sulla pagina dei download e vediamo che abbiamo come versione stable la 5.01, quindi questo vuol dire che è già uscita una patch release rispetto alla versione ufficiale 5.00. Ovviamente per chi fa una prima installazione può seguire le informazioni che vengono pubblicate qua perché appunto riguardano un'installazione da zero. Noi che dobbiamo fare un aggiornamento dalla versione 4 andiamo a vedere sulle release note del GitHub la procedura ufficiale per l'aggiornamento, che comunque sarà pressoché banale. Quindi dal GitHub principale andiamo a vedere la release, prendiamo tutte le release perché andiamo a cercare la 5.00 che è la prima versione aggiornabile dalla 4 e che contiene quindi le informazioni di aggiornamento. Ovviamente c'è tutto il changelog di tutte le novità che sono state introdotte in questa major release. Noi andiamo a vedere però quello che ci interessa, cioè la procedura di aggiornamento. Ovviamente ci possono essere delle differenze in funzione del nostro ambiente, in quanto potremmo avere OpenHub installato con OpenAbian, potremmo avere OpenHub con Docker e potremmo avere OpenHub installato su Windows o su un Linux standard. Nel mio caso io vado a seguire la procedura di aggiornamento tramite OpenAbian, che comunque sarà la più semplice perché in teoria, se tutto va a buon fine, è una semplice scelta di comandi da un'interfaccia grafica. Seguiamo velocemente cosa ci dice la procedura. Ovviamente il backup della configurazione, che possiamo fare o a livello solo di OpenHub oppure andando direttamente a fare un backup totale dell'SD card o dell'hard disk su cui abbiamo installato il nostro OpenHub 4. Poi nel caso di OpenAbian, che è il nostro caso, dobbiamo intanto essere certi, ma questo diciamo a livello generale, è che il nostro sistema operativo sia a 64 bit, perché OpenHub 5 funziona solo su sistemi operativi a 64 bit, perché altro requisito è compatibile con la Java 21, dalla Java 21 in su, e nessuna JVM 21 lavora a 32 bit. Quindi nel caso l'OpenHub 4, che è l'ultima versione di OpenHub che poteva girare su un sistema operativo a 32 bit, è appunto installata su un sistema operativo a 32 bit, bisogna formattare tutto e installare un sistema operativo a 64 bit. Quindi quello che dobbiamo fare è lanciare il comando OpenAbian config sul nostro Raspberry, eventualmente fare il backup. E in teoria per fare l'aggiornamento dobbiamo lanciare semplicemente il comando di upgrade se siamo sulla versione, sul branch release, sul branch stable della 4. Altrimenti se siamo sul branch snapshot o milestone, perché abbiamo voluto testare la versione 5 prima che uscisse, dobbiamo andare a scegliere l'opzione release. Ovviamente dobbiamo essere certi di avere la Java 21 sul nostro Raspberry, altrimenti OpenHub non si può installare. C'è comunque un'opzione anche lì su OpenAbian config per andare ad installare la Java 21 e una volta fatta la procedura di aggiornamento andiamo a vedere quali sono i breaking changes, perché la versione 5 è totalmente compatibile con la versione 4, però ci sono solo alcuni piccoli cambiamenti che, se toccano il nostro setup, vanno gestiti manualmente. Quindi in questa pagina delle release note possiamo andare a vedere se tutto ciò che è indicato in breaking changes è qualcosa che ci tocca. Non c'è molto, soprattutto certi add-on. Io non ho nessuna cosa particolare che riguarda questi punti e quindi adesso procedo all'aggiornamento classico. Eccoci sul nostro Raspberry,
come vedete io ho la versione OpenHub 4.3.6 e ho una serie di aggiornamenti da fare. Quindi la prima cosa che voglio fare è controllare la versione di Java, ma probabilmente non ho la 21. Quindi scriviamo java-version e abbiamo la 17.015. Quindi OpenHub 5 in questo contesto non può funzionare. Adesso, prima di andare a fare gli aggiornamenti del caso, vado a verificare solo che il backup sia andato a buon fine. Quindi vado nella mia cartella di backup, il backup di stanotte, che è questo targz del 2 settembre alle 3.06. Quindi il mio backup è a posto, non lo rifaccio adesso perché tanto, voglio dire, è passato poco tempo. Nel caso qualcosa dovesse andare storto, ho comunque il backup di questa notte. Ovviamente me lo sono copiato anche sul NAS, è una procedura automatica, tra l'altro per chi volesse vederla la trova sul mio repository GitHub. È una procedura che fa il backup sia di OpenHub, dei file di configurazione e tutto, e sia di InfluxDB, quindi con tutti i dati memorizzati sul DB. Ok, a questo punto abbiamo il backup pronto in caso di eventuali danni e possiamo lanciare OpenAbian config. Facciamo l'aggiornamento di OpenAbian config, così si scarica l'ultimissima versione. C'è un annuncio che parla di 64 bit OS support only, vuol dire quello che abbiamo detto prima, che OpenHub 5 funziona solo sui sistemi operativi a 64 bit. Direi che posso dire stop displaying e adesso aspettiamo che venga sull'interfaccia. Andiamo subito a installare la Java 21 andando su OpenHub Related, opzione 45, che però dobbiamo scegliere la Temurin 21, perché se vedete sulla OpenJDK 21 c'è scritto che do not use will break system, quindi probabilmente c'è qualcosa che non va con questa versione, probabilmente poi uscirà un aggiornamento e andremo a installare la OpenJDK, però per adesso installiamo la Temurin 21. Ok, andiamo a vedere se effettivamente l'ha installata, facciamo un bel esc. Qui abbiamo un failed, probabilmente non è riuscito a fare qualcosa, però poi l'installazione è andata a buon fine. Beh, verifichiamo facendo java-version. Ok, 21.08 Temurin. Perfetto, sembra che sia andata a buon fine. A questo punto io andrei a fermare OpenHub e adesso siamo pronti a lanciare l'aggiornamento. Riapriamo OpenAbian config e andiamo a lanciare l'opzione 03 install OpenHub. Clicchiamo, ok, confermiamo l'avvertimento e aspettiamo. Ecco che siamo arrivati alla fine. Ci viene detto di controllare che tutto funzioni, ovviamente, e nel caso ripristinare il backup. Bene, sembrerebbe essere andato tutto a buon fine. Vediamo un attimino se abbiamo degli errori. Qua no. Adesso vediamo se OpenHub è stata riavviata in automatico. Sì, a questo punto lanciamo il comando info, così vediamo se siamo sulla 5.01. A questo punto possiamo andare a vedere sull'interfaccia grafica se almeno a prima vista sembrerebbe tutto ok. Poi andremo a dare un'occhiata ai log e piano piano sistemeremo gli eventuali problemi. Eccoci sulla home page, vuota, ma io ce l'ho vuota questa prima home page, quella di overview, non l'ho mai configurata. Andiamo a vedere se ci sono gli ambienti, dispositivi e proprietà. Ok, quindi qualcosa c'è. Andiamo a vedere nelle things. Health issue 218. Non è proprio bellissimo, quindi mi sa che qualcosa non quadra. Allora, le things più o meno ci sono, probabilmente sta ancora salendo. Vediamo cosa mi dice qua. Orphan link 0, quindi probabilmente piano piano sta salendo. Semantic model conflict è nuova, probabilmente c'è qualche errore di configurazione che andrò piano piano a vedere. Probabilmente mi dice che c'è un item che
è inserito in più equipment. Quindi questo probabilmente è un mio errore di configurazione. Invalid combination of semantic tag, probabilmente sono state spostate delle property dagli equipment, questo se non sbaglio c'era scritto nel changelog, quindi questo è da sistemare, questo qua sotto anche. Quindi il primo e l'ultimo probabilmente sono i miei errori di configurazione che andrò a vedere. Il secondo e il terzo invece li devo andare a sistemare per un cambiamento di semantic tag di OpenHub 5. Bene, sembra che sia andato un po' tutto a posto. Andiamo a vedere se la nostra interfaccia si muove. Ok. Direi che quindi più o meno in linea di massima funziona. Magari così al volo proviamo ad andare a vedere i log. Vedo che ci sono anche delle cose nuove. Piano piano andremo a esplorare le novità. Intanto andiamo a vedere il log viewer. È filtrato. Non vedo errori. Bene, per adesso direi che è stato abbastanza semplice l'aggiornamento. Quello che posso ancora andare a vedere è se mi sta scrivendo i dati su InfluxDB. Quindi loghiamoci sull'interfaccia web di InfluxDB2, facciamo una query veloce prendendo i dati della produzione solare, ad esempio, che è un dato che varia in continuazione. Andiamo a prendere fotovoltaico, prendiamo il PT, mettiamo past un'ora. Ok, direi che questi sono valori di adesso e direi che li sta scrivendo. Qui ovviamente c'è stato il buco dovuto all'aggiornamento, quindi sta funzionando. Per vederlo meglio possiamo fare past 5 minuti e vedete che i dati comunque stanno arrivando. Ottimo. Bene, per questo video possiamo fermarci qui. Abbiamo visto quindi la procedura di aggiornamento di un'installazione di OpenHub 4 su OpenAbian, quindi lo standard di fatto delle installazioni di OpenHub. Siamo arrivati alla 5.01 in quanto è uscita già una patch release relativa alla versione 5 di OpenHub. Sembra che non ci siano dei grossi errori, ci sono alcune cose piccole da ritoccare e da sistemare. Adesso andrò a fare un'analisi un pochino più approfondita dei log e dei vari binding per vedere anche se si sono risolti dei problemi che avevo prima, come ad esempio il binding delle lampadine E-Light che non funzionava più in quanto era cambiata la procedura di login. E poi, se non ricordo male, c'era anche un problema sul binding network in quanto c'erano dei tempi di latenza molto alti in fase di riavvio di OpenHub quando veniva pulita la cache. Adesso faccio appunto un'analisi un po' di tutto e nel caso trovo qualcosa di interessante lo pubblico su un prossimo video. Per adesso vi ringrazio, siete arrivati fino al fondo di questo video e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!